E vabbè Ecco Ma no scusate No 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 Ma cos'è? Ora è un nuovo membro però eh Ora capisco quello che mi è arrivato a me Allora adesso tu Per domani Allora io oggi approfitterei del gruppo che siamo Per fare Gartic Phone Chat vi va bene? Vi piace? Mi piace Dai dai Ma come si fa? Mi raccomando eh Dei bei disegni Disegni impossibile questo Questo è impossibile Al prossimo faccio Stickman io Oh si dei bei disegni Oggi ho un po' la mano vibrante io eh Devo dire mi sembra di essere vaga Come me come me Forse volevo fare le cose troppo in fretta Quindi ho disegnato storto Può essere Anche per quello devi andare con più calma E qua Ecco qui E molto complicato Mamma mia che bel disegno che ho fatto Mamma mia raga questo è complicatissimo Il mio è bello eh E non gli dettagli il mio Così Ok E infine Ah che schifo questo qui No come è già finito Ti prego di mica No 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 è già finito No è per favore Perché qui ho ciò da fare Però ragazzi il tempo stringe molto eh Ti prego Ho paura Ecco qui Così Così Molto bello Questo lo facciamo così E questo così Wow Ma secondo me è molto carino Guarda qua Ok Ti ha fatto la mia roba E un po' infamino Perché è molto difficile Probabilmente Mi domando una cosa Paga ha ricevuto Paga ha ricevuto la sua punizione Ma anche Feri ha sgravato molto Oh che prego è Secondo Archangel Due sono troppi Dovrebbe ricevere una punizione eh Oh mamma Io ho fatto Vai Fatto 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 Ho messo Pronto Fermi Feri non me la dimenticherò Non mi dimenticherò Ciò che hai fatto No Ah capito questo Non capisco cos'è Fatto Io non lo so Prego eh Andate avanti Va bene Questa è la semplice Vai vai Cosa Ma cosa vuol dire questa cosa No questa cosa comunque è impossibile E poi faccio questo così Ci sto mettendo l'impegno Mamma mia Stremo divino L'impegno Ma anche io veramente sto diventando un artista serio io Così tipo Oh io l'ho messo eh Io l'ho messo Oh che cos'è Ma cos'è questa roba Bello bello Non lo so Aspetta Ok Fatto Pronto Ok Prego eh Ecco Sono scioccata Perché ho fatto sto disegno Ok Mi sono capitate Moltissime molte laio Tantissime Vero Sì anche a me Tantissime Questa è difficile Eh questa pure Questo si eh Chi l'ha fatta è proprio pazzo Sgravato Però Così tipo Ecco qua No mamma mia ho sbagliato No Questo è veramente difficile Ma un vero bravo Lo fa Riesce a farlo Pensarci proprio L'importante è che non trevi la mano Con fatica Ma può farlo No no Quasi occhi chiudi bisogna farlo Ecco qui Guarda che bellezza Questo disegno Così Di campioni Ah Oh ecco qui Ragazzi Io non so Cioè è difficilissimo Ecco qui Oddio Come faccio questa cosa Così tipo Non c'è rimasto molto spazio Però vabbè Questo lo so fare All'asilo Era l'unico disegno Che sapevo fare E io neanche qui Lo so disegnere proprio Ecco qui No ho sbagliato Ti prego dai Andami È orribile Prima Perché Eh Anna però Il tempo sta finendo eh No hai ragione Hai ragione Io sto facendo del mio meglio Però Il tempo sta finendo Ho messo pronto Secondo Ecco Ok Dai più o meno Ok Ah che schifo Che brutto Mamma mia Fatto Va bene Vai vai Ah così Così si fa Manca un disegno Cos'è Ok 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 In teoria Cos'è caduto Sì Cos'è caduto Sto cadendo tutto Dalla scrivania Va bene Sbagliato Aiuto Ok Ma porca vacca Ditemi che è l'ultimo Vi prego Sì questo è l'ultimo Sì è l'ultimo Non è il segno Paga hai scritto Ho scritto praticamente Non sa scrivere Lo sapevo Ecco qua Dai dai Non è colpi troppo difficili Stai dando Madonna mia È stato difficilissimo Raga Chico brandisce La spada titanica Golosamente Come un vero schifo Golosamente Mi pare eccessivo Ok non è titanicissima Però insomma Eh sì Vabbè Quando sei feri Ti devi accontentare Chico agita la spada suprema Eh sì era quella Che abbiamo trovato prima Sì Ok Questa è suprema Ho fatto meno schifo Del suo Per essere fatto la piadina Grazie L'ho apprezzo Più impugna la spada Gigante Fiammeggiante O cosa pure Eh super buona Dai Bella Bella Ci convolteggia la sua Ah quindi ammetti Che è tua Eh sì Perché tu potevi scrivere Effettivamente Tu potevi scrivere La sua Lama gigante Perché è scritto tua Amici no Perché è la mia del disegno Ma non mi pare La stai solo avendo in mano Cos'è se tocchi una cosa è tua Questo dimostra il tuo modo di agire nella vita Che quando tocchi qualcosa pensi col tuo cervelletto pazzo Che sia tua e te la tieni Ecco cosa fai Ecco lì Tu al supermercato con tua madre Toccavi le cose e rubavi Tu rubavi al supermercato Quando eri bambino Che infame Hai fatto arrestare tua madre Toccavi le cose Ma io Ma hai rubato Gli ovetti di cioccolata Che schifo Cico volteggia la sua Una gigante pazza Ecco qui Vabbè Prossimo Anche Alex è stato Suzz però se ci pensate Perché ha disegnato La stessa spada Pur che Cico ha scritto La lama gigante La sua Quindi tu stai dicendo Che tu sapevi Che quella lama lì È di Cico Sei complice Interessing Cico Che schifo Mettersi con Alex Allearsi con lui Che schifo Se l'hai fatto Mamma mia Peggio di rubare Il supermercato Lion lancia delle noccioline A Cico e l'elefante Questo qua Sembra la massima È bello Non so perché Questa frase È stata scritta Però È stato divertente L'elefante Lion dà da mangiare A Cico l'elefante Bello Chiaramente Feri Fai veramente schifo Molto bello Eh no dai Perché Ci ho provato L'elefante è un po' bruttino E ancora una volta Hai fallito Provandoci Vabbè Ritenta di nuovo Non è poi così male Quello di Feri Ti dirò Non è poi così male Lion dà una nocciolona A Cico l'elefante È grossa Oddio Oddio Adesso Oddio Complimenti Mamma mia Quello sei tu Se fossi un elefante Guarda La stessa visionomia Ma una delle soppe È sottilissima Sì sì Piadino è fatto così Quello è il pisellino Non vorrei mai essere così Lion lancia una nocciolona A Cico Come hai fatto a capire Io non so come l'ho capito Incredibile Io non lo so Cioè Era lui Ha detto Cico Basta Eh beh Insomma Anche questo Non è Componato bene Però Lion dà un calcio Ha streccato rana Ma Cos'ha Non lo so Immaginiamo questo Ragazzi a me non è arrivato Ma cos'è Cos'è Ma in che mondo Quella è una rana Ma che c'è Cosa era questo raglio generale Non è anche sentito Quello che diceva Paga Per colpa di quell'idiota di Alex Lion insetto Cattura Strecato insetto Io l'ho fatto così Ragazzi Non sapevo Catturare Lo sta catturando È anche cazzinico Lion la formica volante Era pisciana formica Non sapevo Insomma Era ambivo Gli occhi gialli Capito Vabbè Che schifo Cos'è successo Che schifo Mamma mia Provaci ancora Sarai più fortunato E ci provo Sì ci provo Prova anche a fare Un altro albero di Natale Prossimo anno Quando vuoi Cos'hai risposto? Quando vuoi Allora adesso Ti passo Una bella cosa Da costruire Visto che Siamo anche arroganti Oggi Ecco qui Un bel ponte Da costruire Per collegare L'emisfero australe Del tuo cervello Da quello boreale Lion mostra la morte Ad Alex No no Devi tornare bene La morte Che bello La morte Perfetto Oggi non me l'ha mostrata La morte Quindi non potrei Sì No è vero Lion legge i tarocchi Ad Alex Bella morte E in verità era Tipo l'eremita Una roba del genere Era meglio la morte Lei legge le carte Ad Alex Sfortunato Ah bello questo Hai visto C'ho anche la tunica Tu levi Ti vedi Levi Che bel mago Lei è arrabbiato Legge le carte Ad Alex C'è la morte Anche qui Oh mio figlio E anche la tua Vabbè dai Questo è carino Gli occhi rossi Non male Lion Alex Ha un cappello Delle bibite in testa Questa è una frase Molto strana Però Ti ho avuto ridere È stato molto Gradevole È stato molto bravo Alex Raga a me non è arrivata Nemmeno a me Credo sia colpa di Alex Di Strecatto Perché Strecatto Non ha scritto Che Alex aveva un cappello Con le bibite Ha scritto Che bello dal cappello Non so come si chiamasse Scusami Bello dal cappello Che cos'è Come fai a bello un cappello Ecco qua Oh mio figlio Capisco Colpa di Strecatto È vero Era fra i femminili Tre occhio Perché ci vai a finire Nella parte di quelli Non pensate Non essere l'anello Non essere l'anello Mancante tra gli stupidi E i non stupidi No no Voglio fare parte Dei non stupidi Stai nei non stupidi Che già sei Il limite Alex mangia il cappello di Cico E quello è il cappello mio Dai Ecco che cos'era Quella cosa nera Bello eh Alex spaventa Cico Tenendo un fischietto in bocca Ma cos'è Ma cosa succedeva Che parecchie di brutto Ragazzi A mia discolpa Quella cosa Io non sapevo identificarla E quindi io Sono andata a 6 Lion è cara Sul divano insieme Ma scusa Ma cosa sei Ma sei una stalker Che Vabbè Continua a permanere Nel lato brutto E vabbè Ecco Ma no scusate No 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 Io mi sono Ora è un nuovo membro Però eh Ora capisco Quello che mi è arrivato A me Adesso tu Per domani Preparerai una bellissima Mi sono Scusate Ho rotto tu Stai zitta No perché Ogni volta mi fa sta cosa Cara Pora piccolina Oh Bellissima Per domani Cico Dovrai costruire Una stanza Sotto casa tua Quindi Deve essere proprio In casa tua Che Sia Dedicata Al tuo amore Per Questo animale qui Lei ho sdraiato Sul divano Con un topo rosa E beh era un topo rosa Non lo sapevo stricare Direi che non si può immaginare E qui E poi è pure pelato Quel topo Un topo gigante Era un topo rosa Un topo pelato Sì E io oppure ho fatto il topo Ma a me non era più pelato Era normale Quindi Ah vabbè Ok Ieri è cresciuto il pelo Eh beh sì Divano infestato di topo Quello fa un po' schifo però Cosa vuol dire Divano infestato di topo Vabbè Eh lo so Io ho fatto del mio meglio No infestato di topo Che schifo ragazzi Che schifo Mamma mia Ok mancano due frasi eh ragazzi Ci siamo qua Andai infame Laio vola a cavallo di Gairados Cos'è? Non so cosa sono Io non so chi sia Bellissimo No scusate Scusate Feri e Piedin hanno detto Che non sanno chi è Gairados Ah no il Pokemon ok No Non l'avevo Non l'avevo Ma fuori Ma come fanno? Non lo conosco Lo conosco Ci ho giocato anch'io Fuori dalla live Veramente Mamma mia Feri Io non lo so Un drago cinese blu Sì Ma tu tu Cioè Feri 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 sei lì lì Per superare Paga Oggi E importi al leader Del team dei non pensanti E quello è grave Quello è grave Ed è grave Porta bandiera Mamma mia Feri Un drago cinese blu Il mio cuoricino Ho fatto un attimino crack Hai Gairados Questo lo è Un drago cinese blu Sì sì Non mi sembrava lo fatto Non mi sembrava lo fatto Non si capiva più Che schifo Cioè Feri ha guastato Tutto quanto Hai notto il giro di anno Noi alla prima E' triste per colpa tua adesso Tutti siamo tristi Per colpa tua Feri Stiamo lì per piangere Avrei voluto disegnare un Gairados Eh certo Un pazzo Alex Drago volante Sicuramente era quello Cioè cosa Mi hai fatto identificare Quel coso come Drago Non lo so Questo fa schifo Ma dov'è Alex Non c'è proprio neanche un drago Non è neanche il colore giusto Un minimo di brumo Devi metterlo Deficente Perché non lo cavalca neanche Feri stiamo tutti aspettando Le tue scuse Scusatemi Che schifo Non credo di volerti perdonare Infatti Infatti rimangiti le scuse Ecco qua Ficcatele Ficcatele nel sedere No No Gravator Vergognoso Non sapere chi è Gairados Alex Carabeo Fa la cacca minuscola Dai Però è felice Dai fa ride un po' Mosca cacona Eh Quello mi sembra Che schifo È orribile Molto bello questo qui No è orribile Mosca su cacca gigante Cos'è Olio su tela Eh Che schifo Ecco Vai Ma sembra una torta Mamma mia Che dico il colore Eh Boh Non lo so Non fate domanda Andiamo avanti Io No la lingua di fuori La lingua di fuori Ma la cacca ha una faccia È felice quella cacca È contento di cosa Questa quella cacca Con il dolore nel cuore Per colpa di feri E paga Anche E anche piadina un po' Scusatemi L'hai fatto il mio nome Oggi Terminiamo questa live Per oggi ci salutiamo comunque Grazie di essere rimasti con noi Andatevi a vedere i video Mi raccomando Ricordatevi Le storie da brivido Mi raccomando In tutte le librerie Dal 28 aprile Ma già preordinabile Per avere gli sticker Lion però Vi saluta E a domani Out